Perito provincia di Salerno, mi trovo qui per l'evento a Perito e Poesia con l'incontro appunto con il poeta paesologo Franco Arminio. La tua vita, le hai comprate a supermercato, le cose non si comano a supermercato, le cose si costruiscono con la propria carne, con la propria ammorsi, abbaccia, abbracci. Buonasera, grazie per essere qua. L'iniziativa è nata dalla nostra intenzione di ricordare innanzitutto la memoria di Antonella Polito, il nostro amato sindaco che tre anni fa partecipò all'ultimo consiglio comunale, proprio in questa data. Siccome Antonella Polito era un ragazzo giovane di soli 38 anni che è venuto a mancare, però amava la sua vita, amava la terra, amava il Cilento, ragion per cui ci è sembrato giusto ricordare la sua figura ancora una volta per cercare di prendere spunto e lanciare verso il nostro futuro. Visto che i nostri territori, il Cilento compreso, di cui fa parte anche Perito, è un territorio che è in volte difficoltà anche a livello numerico, ragion per cui abbiamo preso spunto dalle poesie di Franco Arminio per discutere di come poter tentare di far rinascere il territorio del Cilento e di tutte le aree interne. Il Cilento No, la grandezza semmai è del Cilento, non è certamente la mia. Io sono uno che osserva e prova a cantare la bellezza dei luoghi. Il Cilento ha al di là di elementi di sfiducia legati al fatto che il lavoro forse non ce n'è tanto, però il Cilento è una grande terra. Noi dobbiamo dare le spalle alla sfiducia. Il Cilento si salva se dà le spalle alla sfiducia. Ci sono difficoltà, ripeto, il lavoro è poco, i ragazzi emigrano, però questa è la terra del futuro. Non dobbiamo raccontare il Cilento come una terra che arranca. Dobbiamo dire siamo fieri di stare qui e verranno tanti a prendersi questa terra. E noi dobbiamo presidiarla, dobbiamo amarla perché se non l'amiamo noi non la possono amare quelli che stanno fuori. Il primo gesto è l'amore per il Cilento. Il primo gesto è l'amore per il Cilento. Il primo gesto è l'amore per il Cilento. Il primo gesto è l'amore per il Cilento.